Nell'area di Piazza Municipale, a partire dal 1479 e per volere di Ercole I ed Eleonora d'Aragona, sono avvenute trasformazioni complesse che si sono succedute in un breve lasso di tempo. Gli scavi realizzati per la riqualificazione del centro urbano hanno toccato i punti cardine del potere estense e hanno permesso di ricostruire nel dettaglio le evoluzioni avvenute tra epoca medievale e rinascimentale. Per cercare di semplificare le cose, facciamo finta di entrare all'interno di questo spazio varcando l'Arco del Cavallo e tenendo la cattedrale alle nostre spalle. Sulla sinistra avremmo visto un muro molto alto e possente. Le indagini archeologiche hanno permesso di individuare il perimetro di questo palazzo, che aveva al suo interno sia aree scoperte che aree coperte. Parallelo a questo palazzo c'era Via della Rotta, che aveva piccole botteghe realizzate in legno sia sul lato destro che sul lato sinistro. La scoperta di questo palazzo è molto importante perché non si aveva assolutamente idea, prima degli scavi archeologici, della sua esistenza. Sulla nostra destra, affiancata a Via della Rotta, c'era un altro possente muro che divideva la strada dal palazzo. Qui, nell'area praticamente di fronte alle attuali sale estense, è stata portata in luce un pozzo cisterna o pozzo alla veneziana, del tutto simile a quello rinvenuto a Palazzo Paradiso. Gli altri spazi contenuti all'interno di questo alto muro erano aree cortilive pavimentate con mattoni e spinnapesce e con la presenza di pozzi. Ulteriori scavi e analisi degli alzati dell'edificio ex Bazzi hanno permesso di appurare che quest'ala del palazzo era sicuramente affrescata con i colori dell'arme estense, quindi bianco, rosso e verde, e aveva anche dei merli. Oltretutto la parte più verso occidente presentava 5 camini molto vicini tra loro che aggettavano sulla parte del giardino. Nello spazio prima occupato da una strada su cui si affacciavano i palazzi estensi, fu decisivo l'intervento di Eleonora d'Aragona, che con l'abbattimento in parte delle vecchie residenze fece ricavare una vera e propria piazza di forma quadrangolare, il Cortil Nuovo. I lavori del 1479 avevano in programma anche la modifica del lato settentrionale del palazzo. Il vecchio fronte, quello dipinto, con i colori estensi, divenne l'interno della nuova ala, che fu dotata di soffitti decorati con pastiglie dorate. In questo modo questa nuova ala divenne il lato sud del giardino delle Duchesse. All'interno del vecchio palazzo di Cortevecchia gli scavi hanno portato in luce una vasca di scarico per i rifiuti, che era colma di ceramiche, vetri e resti di pasto. I materiali dello scavo della vasca da butto hanno permesso anche di confermare quanto diceva Mrs. Bugo, scalco di corte. Mrs. Bugo ci racconta che durante i banchetti, che erano proprio delle vere rappresentazioni teatrali perché duravano moltissimo tempo, alla fine di questi banchetti compariva una grande torta di glassa di zucchero che veniva rotta e all'interno di questa torta c'erano delle piccole caramelle dentro le quali c'erano oggetti che erano i regali per i commensali, collanine di corallo, di cristallo di rocca, fermagli in argento, anelli in argento che confermano in effetti questa usanza. Le scoperte archeologiche hanno permesso di ricostruire anche alcuni aspetti della vita a corte, denotata da sfarzo ed estrema raffinatezza. Esisteva anche un altro luogo di respiro e di svago privato, dove gli elementi naturali e artificiali erano tra loro magicamente in equilibrio: il giardino pensile di Eleonora d'Aragona.